Hola! Ciao! Allora, sono le 7:15 più o meno e abbiamo deciso alla fine di andare a mangiare la Mega Graffiti. Quindi farò un mukbang sperando che ci sia un tavolo decente dove stare. E ci vogliamo ingozzare, quindi sicuramente sarà una cosa un po' lunga. Parecchio. Adesso stiamo aspettando che si scaldi la macchina perché è congelata e poi partiamo. Adesso è più piccante. Bene, assaggiamo. Vai, io vado a casa. Questo è quello là teoricamente. Ci tipo il moltino. Esatto, quello vecchio. Poi però dentro. No. Questo dovrebbe essere il gordo. Guardate fuori. Su. Sono due di ognuno. Quello col formaggio. Ti odio, questo è buonissimo. Sei al centro. Oh mio Dio, che buono. Guarda che non capisco. Questo è il tuo. Questo è assaggiato prima. C'è anche qua. No, tutti i giorni ne mangerei sta roba. Assaggia questo. Parlando di ciambelle, secondo me se va super sfigati rispetto a quelle del... Ah beh, sicuramente. Quello con la jalapeno. Quindi sì. fino a piangere. Fino a piangere. No. Anche qua c'è il freddo. Non mi cantano. Madonna. E in tutto ciò come fa schifo dopo perché magari è buona, è meglio qui. Più o meno. Oh. Questo era quello col formaggio. Quello con la mozzarella. Da di mangiare il latte. Vero? Vita. Già finito. Io vorrei capire sta tazza di popcorn.
Dai, assaggia. Se non si capisse abbiamo preso i maccheroni NG. Comunque l'altra volta erano molti di più, forse perché era quella... mi piace quella normale, esatto. Riuscissi a tirare fuori. Un po' prendi però. Il piatto ci sarà rosa doppiato freddo. Secondo loro questa è pasta col parmigiano. È meglio dell'altra sicuro. Beh, l'altro che c'ha schifo. Ma perché cos'è che mancava la panna? Non mi ricordo. Ah, giuro. Sono incollati persino. No, ho visto la puntata di Milk, Davvero? quella di Milk del drama. Ah, E tipo ho visto non i B2B, gli A2B. ma l'hai vista quella con Shonu? Sì, voglio. Sembrava, non sembrava neanche lui, No, è vero, è vero. Come desidero sta roba? Beh, come ti sembrano? Come ti sembrano? Buoni. Sono così pessimi. E dopo il piatto? Vai, te lo ficchi sotto quel piatto. Sono in mezzo. No, devo fare il piatto. Non morire. Adesso vediamo questa mega pizza gigante, chili con riso. E io invece ho i gamberi con Sono peperoni quelli là. peperoni, fagioli e riso. Sono buono. Metto sempre queste salse, ma... Vabbè. Che salsa è? Questa è quella yogurt. Guacamole.
buono, piccantino. Vabbè, questo. Non morire. Tanto. Voglio? Sto sprecando tutto. Una per un attimo al weekend. Non ho capito niente. Una per un attimo al weekend. Che è quello che avanzi il pane. Ah, beh, no. Qual è il risultato di 2 settimane di dieta? Ripresi una sera. No. La salsa è meravigliosa. Che robe. Mi fanno un sacco di caldo. Pensa che mi appena un occhio. A me viene male pensare se gli americani mangiano tutti i giorni così. Cioè, io non ce la farei. Però fagioli. Ah, che Mia zia, che è andata l'estate scorsa, in America. con mio zio e mia cugina sono morosi. Dove è andata? Ha fatto Ah, ha fatto, aspetta, c'è la lista. la costa ovest, ha fatto San Francisco, Sacramento, mi sembra Los Angeles, San Diego, di là. Bene. Invece anni fa ha fatto New York, New Jersey. E sbagliavo che fosse stata anche Las Vegas. Ah sì, è stata Las Vegas. Ci vedeva mostrato dell'hotel dove sono là, i casino, eccetera. Guarda lei. E mi ha mostrato delle cose da mangiavano. Ah. Tipo
Mi domando come fanno. Cioè non sanno pasta è una pasta. Magari dicono mangio la pasta, ma se la vendono nei fast food non è pasta quella. Quindi infatti magari avesse ordinato una roba, c'era un nome di un'altra ricetta, e alla fine ha trovato appunto gli spaghetti con le bollette. C'è il riso che sta morendo. Sto soffrendo. Per? Tanto? Un po'. Anche questo però. Dopo un po' ci ho fatto l'abitudine. Neanche il sale sto riso. No, è proprio riso bianco. Mi piace troppo tanto. Sì, anche a me. Avevano pure dare i piattini troppo grandi. Allora non mangiavo il cioccolato da buio. Non ho neanche fatto vedere i capi. Una cosa bellissima. Con l'oreo in mezzo. Io avrei. Quindi è proprio quella là, quello il crumble. Sì. Ma alla fine la torta che avete fatto ieri con riso. All'acqua. Ah, quella. Buona. Non so da niente. Però è buona. Stra leggero, ovviamente. Questa roba si scioglie in bocca. Wow. Com'è? Però come scende il caramello in mezzo. Guarda la stratificazione. Ma poi non l'avevo mai assaggiata sta cosa.
ho mandato ramen tutto. Già, ma no, che scherzo. La panna puntata. La panna puntata. È una bomba. No, assaggiala però. Già. Facciamo il giro di tutto il Cineplexx dopo per una Torniamo a casa con i piedi. Poi torniamo a prendere la panna. ottimo. Sei sporcato. Ancora. Madonna, gente. Sto male. Non mi serve acqua questa volta. Vomito l'anima. A te piace la cannella? Sul gelato. Che buona. È buona sul gelato. Non ho assaggiato la cannella sul gelato. Troppo vomito. La mia bocca sta tipo esplorando. Perché noi sempre di sera, ma non si può andare a mezzogiorno a fare queste cose. Bene people, siamo ufficialmente usciti, sono le 9:33, dopo praticamente un'ora e mezza che eravamo là dentro. Già. Ci siamo ingozzate come il male, abbiamo mangiato tutto e abbiamo ingrassato di non so quanti chili dopo le 2 settimane di dieta andate a ramengo. Esatto. Ma a parte questo, spero che questo specie di mukbang diverso dal solito vi sia piaciuto. È la prima volta che lo facevamo alla Mega Graffiti, quindi Esatto. yes. Mi sono sentita molto Yes, americana in weekend. quel momento. E lasciate un like se questo video vi è piaciuto. Ditemi nei commenti se volete altre tipologie di video come questo. Perdonate ancora la doppia ripresa, ma come al solito i tavoli dove ci mettono sono disagiati e non ci stiamo in 2 persone. E noi ci vediamo al prossimo video. Ciao. Ciao.